È emerso da questa visita oggi da parte del Presidente del Consiglio e del Ministro Bossi? Sicuramente è stata una visita significativa, importante e dispiace solo che ci sia stata poi l'opportunità di venire direttamente a Cresola dove avevamo preparato dei filmati ma dove avevamo la possibilità anche di dimostrare che in 4 giorni la popolazione del comune di Caldogno era riuscita a liberare le strade, liberare gli interrati dell'acqua grazie al contributo e l'aiuto di tante persone che si sono date a fare in periodo di emergenza. Adesso attendiamo da parte del governo che ci sia una risposta forte dopo i primi 20 milioni per le prime urgenze, ci sia assolutamente un contributo forte e la possibilità chiaramente anche per i comuni di sforare il patto di stabilità, l'opportunità quindi che lo Stato sia in questo momento vicino a una popolazione che ha sempre chiaramente dimostrato grande opportunità e sensibilità nei confronti chiaramente anche del governo centrale. Il Presidente Berlusconi chiaramente è consapevole del grave danno economico che c'è, che ha colpito chiaramente popolazioni, residenti, ma anche le tante aziende che hanno bisogno assolutamente di recuperare presto chiaramente l'attività delle proprie aziende.